10 5, 4, 3, 2, 1 20 e al paletto, accendo destro, sudosso e allo specchio destra 2 Allo specchio destra 2, per subito, tornante sinistro, non stringere Giù frizione, 50 e in posta destra 6, per continua a sinistra 6, lunga e chiude 5 Inizio rail Per destra 6, vai, 80 e stacca forte per tornante destro Tre mano 30, sinistra 3, occhio scivola, per sfiora destra 4, vai 80 e alle siepe stacca forte sinistra 2 Continua 2 Per destra 4, tieni Il sinistra 5, lascia e continua destra 4, scompone vai E al paletto diventa destra 6, la palla per accenno sinistro In occhio destra 6, scompone tanto, forse umido 80 e al tetto stacca forte tornante destro Per tornante sinistro leva Frizione 20 e ai tetto il dosso in sinistra 6, umida Continua 80 e anticipa destra 6 Del di alberi stacca sinistra 2, scivola Per destra 4, tieni 50, sacrifica in centro, 100 a vista E alla cappelletta in posta destra 3, non chiudere Non chiudere Per sinistra 6, vai, 100 e stacca forte, occhio la staccata tornante destro Leva Frizione Tornante sinistro leva Vai a sinistra e al paletto, scompone tanto Destra 2, lunga, tieni, non stringere Sporca, sacrifica questo pezzo qua Per sinistra 2, scivola, taglia tanto Taglia tanto 20, in posta destra 6, vai piena 50 e occhio sinistra 2, scivola Per destra 3, aggancia 30 E al pilone sinistra 2, scivola Per destra 2, non chiudere In sinistra 2, taglia 20, non chiudere per inversione destra Stretta leva Giù frizione Sinistra 2 E occhio scivola Destra 2 80, sacrifica Sinistra 4 Scivola tanto 50 E diventa sinistra 3, taglia poco Per destra 2, chiude su ponte Bravo 20 E taglia a sinistra 4 Continua la pianta a destra 2, scivola 2, scivola 10 E sinistra 4, occhio scolo 80 E accenna a sinistra E accenna a sinistra Per destra E ritardo in versione sinistra Stretta sale Leva Leva 50 E in posta 100 Destri E sfiora Occhio al verde E alla legna Chiude destra 3 E al verde Sinistra 2 Chiude E sporca Per subito tornante destro Frizione E taglia a destra 3 Per subito tornante sinistro Accenna sinistro E alla casa E alla casa in posta a destra 4 lunga 30 Per destra 6 E alla casa a ritardo Tornante destro 20 E a luoto in posta a sinistra 4 vai 20 E diventa a sinistra 2 In molta attenzione Tornante sinistro Stretto Tornante sinistro Sacrifica Eccolo qua E destra 4 50 E alla legna In posta a sinistra 3 sporca Per destra 4 50 Sinistri E al palo In posta a destra 3 Vai 50 Vai 50 Continua a sinistra 5 lunga lunga E ai mattoni In posta a destra 3 Apre 4 Vai 20 E occhio al dosso Pieno in destra 4 E al garage Diventa a sinistra 6 Vai 50 Continua E al muro Sacrifica tanto Sinistra 3 Al muro Sinistra 3 3 100 Vista E a terra Pieno in posta A destra 3 Sporca Per al palo Sinistra 6 E destra 6 Vai Sinistra 5 Diventa Sporca Per destra 4 Taglia E alle piante Sinistra 4 100 Destri E continua E continua Compressione Taglia Sinistra 5 Vai Per destra 5 Vai E sinistra 5 Meno sporca 5 Meno sporca Continua A destra 6 Al muro Imposto Adosso In destra 2 Scende Accendo Sinistro 80 Occhio E sta molto sporco Stai a destra E dopo Tombino Sinistra 4 Diventa Destra 2 Vai 50 E al muretto Ehi Destra 2 Stringe 30 100 Sinistri E diventa Sinistra 4 30 E occhio Al dosso Destra 1 Destra 1 20 Occhio Qua 20 Sinistra 2 Occhio Scivola Scivola E alla ringhiera Destra 2 Apre Vai 100 Sali Sinistra 5 E continua Sinistra 5 Sporca E stacca Tornante Sinistro Non chiudere Sporca Interno 50 E al muro Lascia Tornante Destro 20 Sinistra 6 Piena E su grado Inversione Sinistra Non smusare Allargati Allargati E destra Freccia Destra 4 Vai Ehi E imposta Accendo Sinistro Per Destra 4 Tieni Subito Tornante Sinistro Occhio Non bloccare 20 E guida Destra 4 E accendo Sinistro E al cartello Imposto Sinistra 2 Tranquillo E agli E agli alberi Destra 3 Tra le frecce Destra 2 E occhio Sinistra 3 In uscita 3 In uscita Agganciati Per sinistra Per sinistra Agganciati E a rail Destra 6 Vai E a cartello Diventa Destra 3 Lunga Lunga 3 3 Per sinistra 2 La casa 150 E al palo Sinistra 3 Per subito Shikan Entra Destra E 80 E allargati Per l'inversione Desta Stretta Leva 20 Sinistra 6 Vai Piena Piena Continua Destra 6 Continua 6 Per stacca Tornante Sinistro Non stringere Tornante Sinistro Non stringere Non toccare Leva Per per Destra 2 Leva Enti Ritarda Destra 2 Agganciati Tanto Aggancia Per sinistra 4 E agli alberi Diventa 5 100 E al garas Senza 4 100 100 E al vuoto Sinistra 6 Per subito Destra 3 Sporca 3 Sporca Ehi In sinistra Ehi Sinistra 5 Lunga Lascia E al giallo E al paro stacca a destra 2, e sinistra 6 vai, per continua a destra 6,80, e sacrifica un pelo in uscita, bravo, bravissimo.